tutti raga, oggi vi farò vedere Kinetic Sand. Come avete visto dal video breve di ieri, che era solo una cosa di Kinetic Sand. Vabbè, ora lo faremo il vero. Impastiamo. Ora ci servirebbe uno stuzzicadente per fare il disegno sopra. Un attimo, che devo appiattire ed è difficile con il telefono in mano. Un attimo raga, che ci sono quasi. Dovremmo farlo tipo una specie di grande torta, così, vedete? Tutta bella liscia, poi lisciarla ancora un pochino, così. Perfetto. Ora ci scriveremo qualcosa. Io ci scrivo, faccio un cuore così grande. Poi se arriva mio cugino che la tocca non vi disperate perché ha 2 anni ed è carino. Un sorrisino. Che io sono destroide e Susan. Facciamo una croce. Un'altra croce. Anche una freccia. Un attimo. Vabbè, una freccia da schifo. Però poi se voi non avete voglia di fare tutta la piattaforma, andate ad appiattirla così. Non so se si sente tutto sto caos, ma metterò una musica di sottofondo. E se non sentirete la mia voce, scrivetelo nei commenti, ok? Così, perfetto. Se la webcam si spegne da sola perché posso registrare solo 3 minuti, un attimo. Eccolo qua. Ora scriveremo, guardate, cerco di scriverlo bene, perché sto usando l'altra mano, quindi così. Un attimo, che cambio mano di videoregistrazione. Un attimo, che no, uffa, imbrogliata. Fa schifo, però chi se ne. Vabbè, non lascio perdere, scrivo solo MLP. Poi se volete cancellare in un modo semplice fate così. Passate un po' di sopra e sopra, poi lo spalmate e fate tic-tic-toc. No dai, scherzo. Scusate, non mi devo un po' organizzare. Perfetto, MLP il nostro lago. E li facciamo le belle righe. Allora, li facciamo un po' di puntini per fare. Kinetic Sand l'ho ordinato online. Se ci riesco vi lascio il link in descrizione, ok? Beh, ciao! Con MLP Channel Wiki! Ciao!